Miei prodi camminatori, oggi voglio parlare di un argomento che serpeggia fra un sacco di escursionisti e amanti del backpacking. Drone sì o drone no? Prima di iniziare questa chiacchierata, se è la prima volta che capiti su questo canale, io sono Nico, il capitano dei cretini, e se non l'hai ancora fatto iscriviti subito al canale. Fallo però soltanto se c'hai un po' di senso dell'umorismo, se no lascia stare. Come avrai intuito dal titolo, io non sono uno di quelli che è a favore dei droni in escursione, ma prima di spiegarti le mie motivazioni devo fare una premessa. Io non ho nulla contro i droni, anzi ho un sacco di amici dronisti che frequento molto spesso, quindi sia chiaro, io non sono un dronofobo. È giusto che i droni volino, ma aiutiamoli a volare a casa loro. Cazzo, se lo vede Salvini sto video mi fa bannare subito proprio. Cazzate a parte, ora vi do 4 motivazioni per cui secondo me il drone non va portato in escursione, una mia personalissima opinione, ma la più importante ve la lascio per ultima, così ve lo dovete vedere tutto il video. Primo motivo, allora, io sono un camminatore ultralighter, che detto in italiano vuol dire uno a cui piace viaggiare il più leggero possibile. Personalmente questa esigenza è più una cosa pratica che una cosa concettuale, cioè non è che mi piace fare il figo con l'attrezzatura di ultima generazione, con lo zaino che costa l'ira di Dio, no, semplicemente io sono convinto del fatto, per esperienza, che la parte fisica, cioè quindi la stanchezza, lo sforzo, è una parte importante dell'esperienza di outdoor, ma non deve essere totalizzante. Quindi ci sta che uno arrivi stanco a fine, diciamo felicemente stanco, come dico sempre, a fine di un'esperienza, di un trekking, di un cammino, però non deve trasformarsi in una tortura. E il modo migliore che io conosco per non farla diventare una tortura e lasciare spazio anche ad altro è quello di alleggerire il peso che portiamo sulle nostre spalle. Però se ne avete voglia questo argomento poi lo approfondisco in maniera più dettagliata, magari in un altro video. Torniamo ai droni. Quindi in conclusione di questo primo punto direi che il drone sì è un oggetto figo, fantastico, bellissimo, estremamente spettacolare sotto molti punti di vista, però non rientra nella categoria degli oggetti fondamentali. Portarsi dietro quel chilo, ma anche quei 700, mezzo chilo in più, per me è superfluo, quindi io non voglio avere un drone nel mio zaino. Il secondo motivo è ancora più pratico del primo, cioè la maggior parte degli escursionisti, non dico tutti, ma quasi tutti ormai, durante le proprie esperienze si porta appresso una certa quantità di tecnologia con cui fare foto, girare video, orientarsi. Insomma, magari inizialmente, diciamo, se fino a qualche decennio fa uno al massimo si portava appresso il segnalatore GPS, adesso abbiamo almeno 3-4 dispositivi elettronici con noi quando partiamo. Per questo motivo un'altra delle mie regole è quella di avere il minor numero di cose da caricare possibile con me. E il drone sarebbe l'ennesimo aggeggio a batterie di cui prendersi cura. Passi il telefono, passi il segnalatore GPS, che sono anche degli strumenti importanti per la sicurezza, quindi è lì ok, ma purtroppo il drone no. Anche perché poi finché dormiamo in un B&B, quindi abbiamo una stanza privata, allora uno magari prende e attacca tutto quello che deve caricare. Ma se stiamo in un ostello, in una camera comune di zaccopelisti e dobbiamo prendere il possesso di un'intera ciabatta per caricare tutti i nostri dispositivi, è pure brutto nei confronti degli altri, quindi... Il terzo motivo per cui non voglio avere un drone nel mio zaino è che, comunque la vogliamo mettere, è un oggetto di valore. I droni sono degli apparecchi di ultima generazione giustamente costosi. E finché magari andiamo a fare un'escursione in giornata su un percorso che conosciamo molto bene, magari questa motivazione diventa un po' più debole. Però ipotizziamo di fare magari un cammino all'estero, in un paese che è su un percorso che non conosciamo, in una zona di cui non sappiamo perfettamente gli usi e i costumi.
Beh, in quel caso io voglio poter essere libero di prendere il mio zaino e lasciarlo in tenda senza avere, magari allontanarmi, ma anche per 10 minuti, per andare al bagno, per andare a cena. Voglio essere libero di poter lasciare il mio zaino in tenda, non dico incustodito, ma quasi, senza avere l'ansia di aver lasciato là dentro 1000 euro di drone. Vi faccio un esempio pratico. Nel 2019 io e il mitico Michael Anzalone, il mio storico compagno di viaggio, siamo andati a piedi da Durazzo a Sparta. Oggi ho anche la maglietta che ci eravamo stampati per fare questo viaggio. Era un viaggio fuori dalle righe in cui non c'era un percorso tracciato, in un paese della comunità europea come la Grecia, in un paese che ancora non ci è entrato, manco lontanamente nella comunità europea, come l'Albania. Non ci è successo nulla, né in un paese né nell'altro, anzi siamo stati meravigliosamente bene. Però è capitato spesso che magari anche per goderci un attimo una spiaggia che avevamo trovato vicino al camping o visitare una città, abbiamo lasciato i nostri zaini in tenda, in camping o anche in spiaggia. E in quel caso il non aver avuto oggetti di valore nello zaino mi ha permesso di vivermi l'esperienza anche con una certa spensieratezza. Ce la posso fare oggi, eh? Quindi, visto che secondo me il cammino è anche un'occasione per liberarsi un attimo da tutte queste preoccupazioni che fanno parte delle nostre vite quotidiane, beh, per questo io non voglio avere un drone nel mio zaino. Ed eccoci al quarto e ultimo motivo, che sarà sicuramente quello più popolare. Potete anche applaudire dietro lo schermo, mi arriverà comunque il vostro applauso. I droni cagano il cazzo. How dare you? Ah, l'ho detto, sì, l'ho detto. Eh sì, perché tu magari hai appena finito di fare i 1500 metri di dislivello in salita, sei arrivato lì, al lago di alta montagna che sognavi da giorni, ti siedi, tiri fuori dallo zaino il panino con la parmigiana che ti sei trascinato per 20 km perché te lo volevi godere lì davanti a quello spettacolo, e in quel momento lo stai per addentare, senti questo. Cioè, non so voi, ma a me in quei momenti mi viene voglia di prendere, che ne so, la mazza fionda e di abbatterli. Cioè, rimpiango di non essere un fromboliere dalla Mesopotamia, un gecchino americano, American Sniper. Cioè, ti fanno salire la guerra proprio. Ora, tornando seri un attimo, io credo fermamente che uno dei grandi meriti del cammino, dei cammini, dell'outdoor, del trekking, sia proprio quello di essere una delle poche attività degli esseri umani che riescono a non infastidire o distruggere tutto quello che gli sta intorno, altri esseri umani compresi. I droni purtroppo vanno ad annullare questo grande pregio, e anche se le riprese dall'alto sono effettivamente spettacolari e molto belle, io non voglio avere con me un drone nello zaino, e il giorno in cui starai per addentare la tua parmigiana e mi vedrai arrivare senza il drone, ti assicuro che mi ringrazierai. Nel frattempo sembra si stia facendo improvvisamente notte, ma invece no, è solo un nuvolone nero che mi sta spegnendo le luci praticamente. Quindi concludo e devo spezzare una lancia a favore dei droni, sì, perché una mia amica escursionista, chiacchierando, mi ha raccontato che un giorno era in escursione, ha avuto un problema al telefono, non riusciva più ad orientarsi, e proprio facendo alzare in volo il suo drone è riuscita a ritrovare la strada. Quindi una sua utilità in un caso di emergenza il drone l'ha avuta, però diciamo è un caso abbastanza limite, e soprattutto chi ha studiato un po' il come ci si può orientare nell'ambiente naturale o montano o quel che sia, sa che non è l'unica soluzione, assolutamente. Adesso però tocca a voi, voglio sapere cosa ne pensate, commentate qui sotto, condividete questo video ai vostri amici dronisti, sicuramente ne avete qualcuno, o a qualcuno che vi sta pressando per comprare il drone, o che ve lo vuole regalare. Vabbè, se ve lo vuole regalare, comunque può tornare utile, non è che... Ricordate sempre che se sei talmente libero da sembrare cretino sei pronto a metterti in cammino, e ci vediamo la settimana prossima. Ciao!